La leggenda narra che Évariste Galois, giovane matematico francese della prima metà dell'Ottocento, dal temperamento focoso e morto in un duello d'onore, abbia passato tutta la notte precedente il duello a riscrivere furiosamente le sue teorie matematiche per lasciarle alla posterità. Questi manoscritti, dopo qualche decennio, hanno rivisto la luce e dato un impulso decisivo all'algebra astratta. Come per Évariste Galois, Clifford Brown è un personaggio riconosciuto e stimato, fondamentale per lo sviluppo successivo del suono dello strumento e di parte del linguaggio jazzistico. Brown ha avuto una carriera breve, stroncata sul nascere da un tremendo incidente d'auto, quando aveva solo 26 anni. Nonostante questo, è diventato, ancor prima che un mito, un personaggio cardine del percorso seguito dal jazz alla metà degli anni 50, un periodo di incredibile fermento e di svolte seminali per i decenni successivi. Innanzitutto il suo approccio allo strumento. Sulla scia di Fats Navarro, Clifford Brown è un vero virtuoso della tromba. Riesce ad articolare i fraseggi nella maniera veloce e precisa richiesta dal bebop. La forza di Clifford, però, è quella di essere espressivo in maniera estrema e di avere uno sviluppato senso dell'armonia. Dopo aver suonato con Tad Dameron, Lionel Hampton e Art Blakey, forma quello che rimarrà il suo gruppo storico, vale a dire il Clifford Brown e Max Roach Quintet, con Richie Powell al pianoforte, George Morrow al contrabbasso e al tenore prima Aaron Land, poi Teddy Edwards e infine Sonny Rollins. Il disco che porta alla luce il quintetto ha come titolo semplicemente i nomi dei suoi due leader, Clifford Brown e Max Roach, ed è un disco del 1955. L'album ottiene il favore dei critici e, cosa ancor più fondamentale, i due brani originali, Da Hood e Joy Spring, insieme alla versione di Giordu, diventano degli standard. Il gruppo sintetizza la forza del bop, forse in maniera definitiva, e fa capire come il genere, nato solo una dozzina di anni prima, sia arrivato alle sue massime espressioni, come ci sia bisogno in maniera fondamentale di aprire nuove strade. Brown, con il suo suono e con la sua inventiva, mette i suoi contemporanei di fronte al fatto che una stagione è finita. Il rammarico è quello di non poter sapere come avrebbe guidato lui stesso il cambiamento. Il brano I Remember Clifford, scritto da Benny Golson, è entrato immediatamente a pieno diritto nel novero degli standard e il tributo reso al talento e alla figura di Clifford Brown dal mondo del jazz.